Robby, se faccio centro al mio compleanno, mi comprerai una borsa! No! Ehi! Non me la volevo rischiare questa! Allora, se faccio centro, non ci vengo proprio al tuo compleanno! Se faccio centro, sono io che non ti invito al mio compleanno! Allora, va bene, sono buono, mi faccio perdonare. Se faccio centro, per il tuo compleanno, ti porto a Parigi. Lo hai detto anche la scorsa volta e non mi c'hai ancora portato! Ma allora ho fatto centro anche la scorsa volta! Tanto non lo farò sicuramente! Se faccio centro, ti regalo un orologio! Ancora lo sapevo? Se faccio centro, ti regalo una borsa! Dai! Se faccio centro, mi regali un anello! Mi regalerai un anello, Robby! Se faccio centro, non ti devo dare proprio nulla! No! Anello sia!